immagini di Milano ricoperta dalla neve nell'ultimo secolo, dai primi del Novecento all'ultima grande nevicata, quella del 2009. Immagini tratte da un libro, Nevica Milano, frutto di una paziente ricerca di tre appassionati della storia della città, Filippo Ricciardi, Roberto Meda e Gabriele Asnaghi. Con pazienza certosina hanno cercato fotografie della città imbiancata, spinti soprattutto dai racconti dei genitori e dei nonni. Sono passati gli anni e piano piano questi ricordi si sono cementati, sono ricordi ereditati, indiretti, che poi a un certo momento della vita riemergono e ti permettono di scrivere un libro. E allora ecco la ricerca di lastre d'epoca. Quando abbiamo trovato questa lastra, abbiamo pensato subito a un inverno famosissimo per Milano, che è quello del 1895. E l'abbiamo pensato soprattutto alle nevicate del gennaio di quell'anno. L'inverno fu freddissimo, ci furono ben 27 giorni di neve. Immaginatevi un'atmosfera in cui i milanesi salivano sui tetti per scombrare la neve, per evitare crolli, per evitare disgrazie. Questo perché? Perché ad ogni nevicata la neve che cadeva si andava ad aggiungere quella precedente. Erano inverni molto più freddi, quindi la neve non faceva tempo a fondere. Però questa foto sicuramente non è del 1895. In realtà questa foto è l'unica che non siamo riusciti a datare con certezza. Dalle nevicate più lontane nel tempo a quella storica del 1985, la nevicata del secolo, con 70 cm in centro e quasi un metro in periferia. Arriva il 1985, un freddo cane. Dalla fine di dicembre fino al 13 di gennaio, temperature fino a meno 12 in città. L'8 gennaio 1985 il Corriere della Sera pubblica questa foto. Io prendo il Corriere, corro alla mamma, mamma, questa qui è la foto del 47, e il giornalista scriveva in maniera profetica: oggi una nevicata verica come quella del 1947 potrebbe addirittura paralizzare la città. Sono quelli che ho dato più a memoria. C'è un'immagine che documenta assai bene lo stato di emergenza in quei giorni del gennaio 1985. Un carro armato Leopard usato come un gigantesco spazzaneve. Ma i carri armati non impedirono la paralisi della città quell'anno, come in altre precedenti occasioni. Nel 1926, ad esempio, quando sempre in gennaio caddero 56 centimetri, e allora si spalava quasi solo a forza di braccia. Se siete amanti dei numeri, ricordatevi questi: 1909, 1926, 1933, 1947, 1954, 1985, 2006, 2009. Sono stati gli anni in cui ha nevicato di più a Milano. Ma la neve non è solo guai, è anche silenzio e poesia, come ci mostrano queste immagini.